Buon Vescove e Santa Sera di Sant'Esta. Giusto appunto questa Santa Sera. Il silenzio della morte sotto la luce delle stelle, nello splendore della luna, forma la Santa Catarina. Prego a nome delle bandi mazzini e le mani, con parola di nuova unità, forma la Santa Sociale. Io ti ho perso con mia, giuro, di rilegare. Tutto fino alla settima generazione di bandi. Tutta la società comunale da 29 non ci riconoscevano tutti. Pesso devo guardare, l'amore, le poste, i miei saggi e poteri. Allora, l'amore di Arbato Nazionale, l'anno, la passò la mia prima, seconda, terza, la passione, sul conto di Butte Giovanni. Seppremmo lo conoscevo, il mio saggio fratello fatto e notabilizzato, a questo momento lo conosco per me. Il mio saggio fratello, sotto la luce delle stelle, il suo costretore della luna, forma la Santa Catarina. A nome di Garabalba, il mio saggio fratello, la passione fratello, la passione fratello, la passione fratello. Grazie.